italiano, porque se dirige a los italianos intentando de decirle ten cuidado con ciertas palabras cuando están en otro país, porque si la escuchan muchas veces, hablamos de la chingada, ¿no? O sea, porque también hay un dicho, se lo llevó, ya se lo llevó la chingada, o sea, en este sentido es la muerte. Entonces, siempre tomando en cuenta, por favor, que me estoy, lo estoy explicando a los italianos, se lo voy a leer en italiano, vamos a ver el efecto. La chingada è uno degli innumerevoli nomi che i messicani danno alla morte. Dire che qualcuno se lo cargò la chingada significa che se lo è caricato in spalla la pelona, la calaca, la calachita, la calavera, l'escheletto, la canica, la cabezona, la dientona, la huesuda, la segadora, la flaca, la descarnada, la tilica, la tisica, la pacciona, la tembeleche, e si potrebbe andare avanti per mezza pagina. Chiamarla in tanti modi, alcuni persino vezzosi o amichevoli, non è tanto per esorcizzarla, quanto per confermare il quotidiano rapporto confidenziale con lei. Augurare a qualcuno che te lleve la cingada è un'espressione forte. Che tu possa morire ammazzato è il senso nella nostra lingua. Ma le infinite derivazioni del verbo chingar in Messico forniscono materia affascinante per i linguisti. L'etimologia ha scomodato fior di studi, molti coincidono nell'origine gitana. Quelli venuti dall'Andalusia erano chiamati cingaros e, avendo fama di abili ladri, cingar trarrebbe origine da rubare, che è pur sempre un modo di fregare gli altri. E se il significato più semplice è fottere, sia nell'accezione sessuale che nel senso di fregare, appunto, rovinare, dalla stessa parola offensiva sorgono termini di valore opposto. Dare del cingon è un complimento. Il cingon o la cingona sono persone degne di rispetto, da ammirare. A chi estamos los meros chingones? Qui siamo i migliori. E se una cosa è stupenda, si dice che è cingonsissima. Un po' come quando noi diciamo che figata. Te quiero un cingo, poi lo dici a chi vuoi un sacco di bene, ma proprio tanto, cioè un cingo. Al tempo stesso non c'è peggior insulto che dire a qualcuno "Ico te la cingada". Si rischia di far scorrere il sangue, a meno che non accada tra quates, tra carnales, tra buoni amici. Allora uno può permettersi anche questo, se la confidenza è totale. Stessa cosa per cinga tu madre. Tra messicani offendere la madre è molto molto grave, però esclamare cingada madre è una bestemmia, perché ci si riferisce alla madre di tutti, cioè anche a quella di Gesù. Imprecazione molto diffusa questa del cingada madre, dal muratore che si dà una martellata sul dito, il cingadasso, al politico trombato alle elezioni. Tutti prima o poi si lasciano scappare un cingada madre. E se l'incazzatura è proprio superlativa, c'è il rafforzativo, re cingada. La cingadera è qualcosa di più lieve dal punto di vista colloquiale. Decade de cingaderas, piantala con le stronzate. Una cingadera è una rottura di scatole, una grana da risolvere o anche una sciocchezza che ci fa perdere tempo. Poi ci sarebbe anche il cinga che dito. Rientriamo se non è complicato esplicarsi allo italiano. Qualcuno che molesta, dà fastidio, sì, ma non troppo, poco alla volta, in maniera continuativa, costante, un rompipalle che non disturba eccessivamente, quindi sarebbe eccessivo mandare a lui alla cingada. Ma può essere riferito anche al pusillanime che per vie traverse raggiunge il suo scopo meschino. A un simile ipocrita invece si può augurare che se lo carghi la cingada. Ha scritto Ottavio Paz. Ora sì, vamos nella cultura alta. La parola cingar, con tutti i suoi molteplici significati, definisce gran parte della nostra vita e qualifica le nostre relazioni con amici e compatrioti. Per il messicano la vita è tutta una possibilità di cingar o essere cingato. Claro che suona muy raro in italiano, perché ustedes conocen l'originale di Ottavio Paz. E también Carlos Fuentes ha dedicato páginas y páginas, por ejemplo, en la muerte de Artemio Cruz, en italiano está así.
nati dalla cingada, morti nella cingada, vivi per pura cingadera, ventre sudario nascosti nella cingada. Lei si presenta a viso aperto, distribuisce le carte, gioca con l'albur, copre la reticenza e il doppio gioco, scopre la rognosità e il coraggio. Lei ubriaca, urla, soccombe, vive in ogni letto, presiede i fasti dell'amicizia, dell'odio e del potere, è la nostra parola. Tu e io, tutti i membri della loggia massonica, l'ordine della cingada. Carlos Fuentes, proprio al termine di queste pagine, mise una nota esplicativa che si avventura sul significato ancestrale risalente ai tempi della conquista e dell'immane massacro. La cingada è la madre violata, fonte culla della razza, la rasa. La prima donna india stuprata dai conquistadores spagnoli, Malinche, l'amante di Cortés che lo guidò nel cuore dell'impero di Montezuma, è violentata e a sua volta violenta i suoi figli, li partorisce sotto il segno infamante dello stupro, del sospetto, dell'ira. Politica, amore, lavoro, nascita, morte, tutto in Messico è segretamente intriso di quella parola. Gracias.